You may think they scare me, you're probably right! Black cats and goblins on Halloween night! Chick-a-chip! Non c'è niente di più bello di andare in giro a fare dolcetto scherzetto. Stai diventando troppo grande, ma per ora non devi preoccupartene. Puoi ancora indossare il tuo vestito e vagare per le vie alla ricerca di caramelle. Però, la cosa che ti piace di più è il poter camminare cercando la nuova ultima. Diciamo che sono... sono solo un po' distratto. Ogni anno, la notte di Halloween è perfetta per trovare qualcuno da uccidere. È il tuo obiettivo, la tua miglior caramella. Devi scegliere attentamente la tua preda. Oh, scusami, scusami, non volevo, scusami. Tutto a posto? Trovato! Trovato! No, no, no. Sei stata troppo lenta. No, no, no.